Buonasera, benvenuti a Flora Mondadori. Quello che presenteremo questo pomeriggio è il libro Carmine e Liriche del signor Silvano Volcan, abbinato alle Bocche di Leone. La poesia che è stata selezionata per essere esposta durante la mostra è la poesia Inverno, che ora vi leggerò. Inverno. Geme il gelo nella notte. Sui vetri foglie di ghiaccio. Fuori rami spezzati. Non temo la pioggia, le acque scroscianti. Il sole rapido asciugherà le strade fangose. Bisogna pazientare e attendere accanto al fuoco scoppiettante. Non tarderà primavera, coi fiori dai mille colori. Petali. Rude l'inverno. Accanto al caminetto, molto fuoco riscalda l'attesa. Lento nel cielo, il sole. Senza calore riluce su gemme e prismi di ghiaccio. Primule coraggiose fioriscono, annunciano tepide arie, ma tempeste di vento inattese strappano teneri petali. Respiro. Nel silenzio della notte i fiori spengono i colori. Si sparge un profumo squisito, una piccola luce, un riflesso sull'acqua. La mia anima si allarga nel buio come un respiro. Il fiore, un fardello nell'anima, un tormento sottile, agro rovente mi punge. Nell'aria grigia, sotto le nuvole, un'ombra pesa come un macigno. Soffia il vento, muove le fronde, appare un fiore in mezzo alle foglie. Petali, rude l'inverno, accanto al caminetto molto fuoco riscalda l'attesa. Lento nel cielo il sole, senza calore, riluce su gemme e prismi di ghiaccio. Primule coraggiose fioriscono, annunciano tepide arie, ma tempeste di vento inattese strappano teneri petali. Respiro. Nel silenzio della notte i fiori spengono i colori. Si sparge un profumo squisito, una piccola luce, un riflesso sull'acqua. La mia anima si allarga nel buio come un respiro.